3, 2, 1, vai, 70, sinistra 3 più, 70, sinistra 3 razza, destra 2 più, in sinistra, destra, sinistra 2 più, 20, ritarda, sinistra 2 per destra 3, sinistra 2 per destra 3, in sinistra 2 più, in destra 2 tieni apre, per ritarda, sinistra 2 più, chiude dopo, chiude dopo, in destra 2 più tieni, in destra, sinistra 2 più, 30, al pilone, destra 3, al pilone, destra 3, 30, destra 2 più tieni, 30, al cartello, sinistra 3 razza, 30, destra 2 storta, corta, tieni, apre, 150, a vista, stai a sinistra, al rozzo, ritardo, destra 2 più tieni, in inversione, destra 2, destra 2 più tieni, in inversione, destra 2, per destra 2, 30, sinistra 3, filati, terra, 30, sinistra 3 più, per destra 2 più, 30, ritarda, sinistra 2 sale, per destra 3, per destra 3, per destra 3, in sinistra 3 meno, per destra 3 lunga, 20, tornante destro, tornante destro, per sinistra 3 più, e alla casa, sinistra 2 gira, taglia poco, terra, per destra 3, 50, destra 2 più, corda, acqua, 70, smiech, scompone, stai a sinistra, per destra 2 più, tieni, in sinistra 2 più, tieni, in destra 2 chiude, rasa, terra, chiude, rasa, terra, in sinistra 2 taglia, in destra 2 più, tieni, chiude, terra, per sinistra 3 diventa, sinistra 2 al blu, sinistra 3 diventa, sinistra 2 al blu, 10, sinistra 2 rasa, per destra 2 più, destra 2 più, in sinistra 2 più, per compressione, destra 2 al palone, rasa taglia, per sinistra 3, stai a destra, attenzione, attenzione, salto, per sinistra 2 in bivio, attenzione, 30, destra 3, 50, sinistra 3, 10, dosso 1, 70, corda, destra 3 meno meno, 50, sinistra 3, tieni, in destra 2 più, tieni, apre, rasa, terra, che ne apre, rasa, terra, 150, al bivio, chuckat, entra a destra, entra a destra, entra a destra, per destra 3 più, destra 3 più, 20, sinistra 4, 20, destra 3 più, corda, 20, dosso, 20, dosso in destra 3, scompone, molta attenzione, 150, stai a sinistra, al secondo palo, destra 3, filati, 20, dosso in destra 3, tieni lunga, umida, per sinistra 3, per destra 3, per destra 3, in destra 2 più, chiude occhio, in sinistra 2, su ponte, gira, su ponte, gira, per destra 2 più, in sinistra 2 più, tieni, gira, in destra 2 più, in sinistra 2 più, in sinistra 2 più, rasa, 70, destra 2 più, uuuuuh, ah, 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 ah Grazie.